Ascolta, disse il demonio, imponendomi una mano sul capo. La regione della quale io ti parlo è una tetra regione della Libia, presso le sponde del fiume Zaira. Eccola, non v'è quiete né silenzio. Le acque del fiume sono tinte di un malato color zafferano. Ed esse non corrono al mare, ma palpitano in sempiterno sotto l'occhio rosso del sole, in un moto tumultuoso e convulso. Per miglia si stende su entrambi i lati del letto melmoso del fiume un pallido deserto di gigantesche ninfee. Esse sospirano l'una verso l'altra in quella solitudine e protendono verso il cielo i loro lunghi e spettrali colli, tentennando le teste immortali. Ed è un murmure indistinto che si fonde fra mezzo loro, simile allo scorrere d'acque sotterranee. Ed esse sospirano l'una verso l'altra. Ma c'è un limite al loro dominio, il limite dell'oscura, orrida ed eccelsa foresta. Colà, come l'acqua ed intorno all'Ebridi, la bassa boscaglia è perpetuamente agitata e per tutto il cielo non spira una bava di vento. E gli alti e primordiali alberi oscillano in sempiterno qua e là con uno scroscio possente, e dalle loro eccelse vette piovono ad una stille ed eterne rugiade, e presso le loro radici strani fiori avvelenati si torcono in un sonno inquieto, e nell'alto con rovinoso fruscio le grigie nubi s'avventano all'occidente in perpetuo, finché non cadono come una cataratta oltre l'infuocata parete dell'orizzonte. E in tutto il cielo non v'è bava di vento, e presso le sponde del fiume Zaira non v'è né quiete né silenzio. Era notte e cadeva la pioggia, e mentre cadeva essa era pioggia, ma una volta caduta era sangue. Ed io ristava nella palude tra le grandi ninfe, e la pioggia scendeva sul mio capo, e le ninfe sospiravano l'una verso l'altra, solenni nella loro desolazione. E all'improvviso, di tra la nebbia sottile ed agghiacciante, sorse la luna, ed essa era di color cremisi. Ed il mio occhio s'imbatté nella gigantesca rupe grigia che si levava presso la sponda del fiume ed era illuminata dalla luce della luna. E la rupe era grigia e orrida e alta, e su di essa vidi incise alcune lettere. Ed io attraversai la palude di ninfee fin tanto che raggiunsi la sponda, così che potessi leggere i caratteri incisi sulla pietra. Ma non fui capace di decifrarli. Stavo rivolgendo i miei passi indietro verso la palude, allorché la luna brillò d'un rosso illuminante, ed io mi volsi a guardare di nuovo la rupe e le sue cifre. E le cifre erano desolazione. Guardai in alto. Un uomo era al sommo della rupe, ed io mi celai tra le ninfee così che io potessi spiare le azioni dell'uomo.
L'uomo era alto e maestoso nella persona ed era avvolto dalle spalle ai piedi nella toga dell'antica Roma. Ed il suo profilo era indistinto, ma i suoi lineamenti erano quelli di una divinità. Poiché il nero mantello della notte della bruma e della luna e della rugiada aveva lasciato di scoperti i suoi lineamenti. La maestà del pensiero era nella sua fronte ed il suo sguardo era stravolto per l'affanno. E negli scarsi solchi della sua guancia io lessi le fiabe del dolore e del tedio e del disgusto per gli uomini e un estremo desiderio di solitudine. E l'uomo sedeva sulla rupe ed appoggiava il capo reclino sulla sua mano e riguardava la desolazione. Egli riguardava giù la bassa, inquieta boscaglia e più in su i lunghi affilati alberi primordiali e più in su nell'alto i cieli che passavano frusciando e la luna cremisina. Io giacevo appiattito, accosto al riparo delle ninfe. E scrutavo le azioni dell'uomo, e l'uomo tremava nella solitudine, ma la notte avanzava ed egli sedeva sulla rupe. E l'uomo distolse dai cieli la sua attenzione e riguardò la tetra riviera Zaira e le gialle orride acque e le legioni delle pallide ninfee ed era intento al mormore che saliva da loro. Io giacevo accosto nel mio riparo ed osservavo le azioni dell'uomo, e l'uomo tremava nella solitudine, ma la notte avanzava ed egli sedeva sulla rupe. E allora io penetrai giù nei recessi della palude e guardai da lungi fra la selvaggia solitudine delle ninfe e chiamai gli ippopotami che abitano gli acquitrini nei recessi della palude. E gli ippopotami udirono il mio richiamo e vennero col behemoth fin sotto la balza e ruggirono feroci sotto la luna. Io giacevo accosto nel mio riparo ed osservavo le azioni dell'uomo, e l'uomo tremava nella solitudine, ma la notte avanzava ed egli sedeva sulla rupe. Allora io maledissi gli elementi con la maledizione della furia, e uno spaventoso uragano s'adunò nel cielo, nel luogo dove prima non si muoveva una bava di vento, ed i cieli lividirono per la furia dell'uragano, e la pioggia picchiò sul capo dell'uomo, e le acque del fiume cominciarono a straripare, e la riviera ribollì di schiuma, e le ninfe mandavano strida dai loro letti, e la foresta rovinava per la furia del vento, e il tuono rotolava cupo, e la folgore squarciò la tenebra, e la rupe fu scossa dalle fondamenta. Io giacevo accosto al mio riparo, e osservavano le azioni dell'uomo, e l'uomo tremava nella solitudine, ma la notte avanzava, ed egli sedeva sulla rupe. E allora mi infuriai e maledissi con la maledizione del silenzio la riviera e le ninfe, il vento, la selva, i cieli, il tuono e i sospiri delle ninfe, ed essi furono maledetti e ristettero immoti, e la luna cessò di vacillare lungo il suo sentiero al cielo, e il tuono si spense da lungi, e la folgore si trattenne, e le nubi stettero librate, e le acque si livellarono, e gli alberi cessarono di oscillare, e le ninfe non più sospirarono, e non fu più udito il mormore che da loro si levava, ed ogni ombra di suono tacque all'intorno per lo sconfinato deserto. Ed io guardai alle cifre sulla rupe, ed esse erano mutate, e le cifre erano silenzio. Ed il mio occhio si imbatté sulla faccia dell'uomo, e la sua faccia era sbiancata dal terrore, e con furia improvvisa egli levò il capo reclino di sulla mano e si protese dalla rupe in ascolto. Ma nessuna voce rispondeva lungo tutta l'immensità dello sconfinato deserto, e le cifre sulla balza erano silenzio,
E l'uomo rabbrividì, distolse la faccia e fuggì via lontano, precipitosamente. Né io lo vidi mai più. Belle sono le fiabe nei volumi dei magi, nei malinconici volumi legati in ferro dei magi. Si leggono in essi splendide fiabe del cielo e della terra e del possente mare e dei geni che imperano sul mare, sulla terra e sul firmamento. E si conteneva molta scienza nelle sentenze che furono proferite dalle sibille. E sante cose furono udite dalle fosche foglie fruscianti attorno a Dodona. Ma com'è vero che Allah vive? Quella fiaba che il demonio mi narrò mentre sedeva al mio fianco nell'ombra del sepolcro, io confido sia la più meravigliosa di tutte. E come il demonio ebbe terminata la sua fiaba, ricadde nel cavo del sepolcro e rise. Io non potei ridere con lui e il demonio mi maledisse perché io non potei ridere. E la lince che dimora nel sepolcro ne uscì fuori e si distese ai piedi del demonio e lo spiò fissa nel volto.